Quando sei poco fai sempre la monta non vale ok E dove hai ? Non vale, ma basta! No, ti dico la piccina Si mongole gli assi mi chiede? No, sono tu! Sono un putto sotto, vai! Dami la mano, scendi Fassiamo il contrario! Tu mi devi accappare! la campania arre la ok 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 l'idea il video per il suo video il piano Hai capito? Basta